Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protetta, ritratto. Grazie a tutti. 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 a tutti.